sembra agrizzuco gatti aggressivi cuccioletto gatto agrizzuco questo gatto grande con cinque denti pure questo fratello di papà agrizzuco questo nipote di papà agrizzuco pure questo con microfono occhi lucidi questo gatto agrizzuco che canta con microfono ma è sano mamma mia come spaventoso come sangue e predatori come mostri mamma mia ma questo proprio un spavento cuccioletto che canta mamma papà questo un disegno agrizzuco pure questo questo denti dei